Il Foggia vince il derby contro il Brindisi, conquista la seconda vittoria consecutiva e condanna i brindisini all'ultimo posto in classifica. Primo tempo praticamente perfetto della formazione foggiana, che ci prova al nono minuto con Salines che trova la deviazione di Saio, portiere brindisino protagonista un minuto più tardi, questa volta su un colpo di testa di Santaniello deviato sul primo palo. Il gol è nell'aria, arriva al quindicesimo, cross dalla destra che taglia l'area, Santaniello questa volta non sbaglia e deposita la sfera in rete. Per trovare una reazione brindisina bisogna attendere il 37esimo minuto, inserimento di Vona in aria, la sfera al centro non deviata da Guida. Al 44esimo occasione ancora per il Foggia, colpo di testa di Salines che taglia l'area e termina di poco sul fondo. Nella ripresa un Brindisi più grintoso ma poco concreto. Al terzo minuto Valenti dalla destra mette al centro una sfera per Guida che taglia l'area ma viene spazzata dalla difesa foggiana. Gli ospiti guadagnano metri, al 16esimo ci provano con Santaniello che trova la deviazione di Saio sulla ribattuta, Scheletti calcia sul fondo. Al 28esimo è proprio il neo entrato Scheletti a riprovarci, questa volta è Saio a negargli la gioia del gol. Sul successivo calcio d'angolo in mischia deve ancora superarsi il portiere brindisino che però capitola alla mezz'ora. Santaniello dalla destra trova la deviazione ancora di Saio sulla ribattuta, questa volta Salines non sbaglia e manda la sfera in rete, chiude virtualmente la gara. Il Brindisi prova con orgoglio negli ultimi minuti a farsi rivedere in avanti. Opola dalla distanza al 43esimo trova la parata del portiere avversario, il risultato non cambia, il Foggia festeggia, il Brindisi crolla all'ultimo posto in classifica tra la contestazione dei tifosi di casa.